Odisseo si svegliò sulla spiaggia, naufrago e seduto pensava, dove mi trovo? Sarò fra gente violenta oppure ospitale? Sai che c'è, lo scoprirò io stesso. Così dicendo dai cespugli sbucò Odisseo, tutto nudo, e subito preso il ramo per coperzi. Alle fanciulle che erano sulla spiaggia, sembrò suaventoso, tutto sporco e pieno di salseglie, e quelle cominciarono a scappare via. Sola, Nausicaa, il riaccino, rimase...